Faccia così? Va bene così, grazie. Grazie. Tutto bene a te? Tutto bene a te? Tutto bene. Beh? Ma che complimento, non vuoi fare? Lo sai che siamo? Siamo anche da molto. Ma non... No, però è bello sentirtelo dire. Penso che quando ci sia un sentimento è bello sentirti diretti. Non viene, eh? Da morire. Anche io ti amo. Sai che io spendo tanto a fare. No. Ah, balliamo, balliamo. Hai visto? Si viste con un colpo di sua foto? Quale? No, ho profissato dalla bambina là. Signore, dammi il caffè. Ci hai levato 5.000 euro qui. A Ludovine. Quindi faremo bene. E se ti a partire a ballare in discoteca e adesso... Buona scusa. Si, grazie. E se a Ludovine Cristo. E se poi ci permette di riuscire alla gran propria. Grazie, signora. E se ti permette di riuscire alla gran. C'è grazie. E se ti permette di riuscire alla gran propria. E se ti permette di riuscire alla gran propria. Sì, sono contenta. Adesso mi sono due. Ma per il proiettore, non c'è quello che non è. Non c'è. Inoltre a dire che ci sono fiega, le piscate. Inoltre. Inoltre a dire che ci sono fiega, tutto in questo nostro costumbo a fiega. E tutto ci sono fiega, che vuole potere. Non è vero, non è vero, non è vero. Non è vero, non è vero. Non è vero, non è vero. Non è vero. Non è vero. Fincate. Fincate. Fincate, che�uga. ... ... ... ... ... ... ... ... mario mario per la parola c'è un riscaldamento mario per la parola ma se la ricorda del tuo lavoro c'è la città e la mia piaccia ma la mia piaccia la città quantità città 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 l'oppurezza Però lei non ti rende conto. Lei non ti rende conto. Tu sei degno d'accordo. Tu la ferme non è. C'è la faccia di dire. Eh, c'è la faccia di dire. Eh, non c'è l'esito mari. Gallo. Io ti manco dell'estramento. Gli taccè. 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 Hai visto le cose che succedono? Hai visto? A non controllarti. Si, se è possibile. Sebbene. Scegliere. Ma... Scegliere. Ho portato ad esterno. E mo'. Scegliere. Grazie. Ma ci fa la polizia? Ma le cose che non sono sono molto garanti. Scegliere. Che è lo stavo dicendo. stavamo chiamare la cima non frega a me perché ma è allora che cosa vuoi fare ormai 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 è finita mi è preso in giro hai detto che sta vincendo dove sta questo bambino dove sta sta sti matto è perché mi volevi fregare tu a me tanto il cappello dove lei ha fregato io sono riusciuto mi dispiace per te che credevo che ero così scemo io così ingenda non capire che tu puoi dire io ho preso per festa io ho preso per festa io che io sono venne a dire che tu ti vedrete ma va tu mi piace tu mi sei fatto male come tu mi sei fatto male io ti ho fatto male ma sei stata tu che mi hai preso così mi hai violentato ma ora faccio la vita mare mi hai violentato si perché sono stato io per cazzo se vabbè la ragione ti defesa eh eh con questi fessi con questi fessi ma pure mi sei affermi le frutti non ti vedete qui è schifo quindi trasformare mi spoon dai useless caldamente facciano presente poi mi sorti dunque va scarprice la DObbiasi fumiri Конечно她 cUPi molto superba GIVER緊 se sixte zeitta ritorno di nuovo Perché a te te le ricci piacciono? Eh a lei non gli piacciono i ricci Eh? Che sono i ricci? Toleman, signor Mimmi! Eh signor Mimmi! Che sono i ricci? Ci piacciono molto i ricci! Uno ne perde e cinque ne ne apri Eh signor Mimmi! Stiamo diventando amici con il panzerotto Eh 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 Stiamo diventando amici Ma signor Mimmi la succede adesso Stai facendo un po' Se non mi stai facendo un po' Come c'è? Ma non vuoi farci? Ma non vuoi farci? Ah ha avuto un momento! Non so se non mi è seccato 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 Ma la signora stai tagliato i capelli L'ha sempre tagliato i capelli Ho sempre avuto il consiglio Non so se non mi è seccato I tacchi ci hai messo pure l'altro giorno Ma signor Mimmi Ma signor Mimmi la sosteniamo Da te me ti appello a questo C'è da fare C'è da fare C'è da fare E' simpatico Ma tu sceme Ieri sceme si rimaste Invece è un bel guagno Solo che le mani non li mettoni qui No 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 Dio Mimmi C'è da fare C'è da fare La camionata la vuoi fare più C'è da fare C'è da fare E' diventa Ciao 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 Lascia la federa quella C'è la rizzo C'è un po' la rizzo C'è cosa? Tuo padre Ma? C'è Della la... Ho visto tuo padre Con la signora Mi pare che imbamirsi tutto così E' che da volte la rarare con il padre Tu capisci? E' quando sei brutta proprio Sono brutta mi tengo A casa non ci vengo O moglie direi O meglio mi faccio C'è niente di te C'è niente di più C'è niente di più A me? Che non va a scudere Ma che la... Ciao Issa C'è di malattia? Si Sai che mi ha fregato Che ha detto che... Non me lo so Mi asce Che ti è incinta No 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 Che ci c'è? Che ci c'è? Che ci può passare tutto qua Si capisce Tutto qua Ma ci stanno facendo? Ci sta? No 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 Comunque Voi a casa e dici a mamma Che stanno a notte Non mi ritorno Ma c'è cosa? A mamma Dici che non mi ritorno Ma dove è che riesci Issa? Mi asce Dici Vita Dici la tua Dici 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 C'è Dici Che devo fare di quella airbag Che c'è? Oh Tu a me no ma lascia Oh lascia Mi stai fai con le mani eh? Che vuoi che è la tua pace? Un sole è piatta Che vuoi che è la tua pace? Ma ci può proprio fare Ce l'hai fai Ma lascivi stare allora Se io non ti piaccio Lascivi stare E basta E basta Stora a me non è più Vi ci troviamo Arrivederci amore ciao Ciao Addio Le riti sono già più in là Ma vedi che ti leva a me Stava grossacci non mai Sob corte e chiene grossesse In mezza bellezza Chi ti pensa A te Vai Bum Senza a violenza Baccar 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 C'è T幼 C'è fatto buona a me quella parrupa Io credo che sia non Annardy Se non pensi Che vão e lì a miglio Se non mi sonno O che hai zile Semuncort Non si vuole fare Ma raccomando Cosa che faccia Cosa facciamo un frate cloner fila madonna ma va Pupè ma ma salva mare Da sa pepsi il piatto ma sta pizlonna O tu non ne troppo tu no tu che raccoglie Qua te la chiamata ne Che a percorso la tenuta Aveva connessito tanto a lui Capcio Però per mai immagini è per ora abituato Non so l'ho dimenticato Se non si buona l'ho dicendo Ma gravi di sua spazia Se vuoi essere un chagione che sta male Che ti può morire fino a poco tempo fa Che fa la fauna Che fa la fauna Che fa questo Che è il marito che vuoi salvare Che non mi la sangue ci costano da là signor, non da te no, quando vengi 10 mesi no no, non vuoi se davvero la fresca e mi sento per te grazie stiamo già, facciamo la stessa e qui stai due dritti, stai due dritti che l'hambra stai due dritti, stai due dritti, stai due dritti stai due dritti, stai due dritti c'è da che? la pupetta ma c'è da che? e non ti puoi comprare se non vuoi dire che vuoi dire che vuoi dire ma tu sei che sei? buongiorno buongiorno buongiorno, sono la cugina la cugina? si ma come stai? non troppo bene veramente ora lo so, stavo leggendo due righe no no Enzo, tua cugina è venuto Enzo, ciao ti ricordi? Enzo non la conosci, forse non si ricorda, è un po' stordita e vabbè ovviamente non sta molto bene si è uscito dal coma però la situazione non è tanto e vabbè come arrivate? l'ho portato sulla carrozzella che bella fatico ho fatto a portarlo veramente ah la carrozzella, si che ha messo per la carrozzella allora perchè mi guardi così? ma che ne sento cugina? Enzo, ehi non ti ricordi mi dispiace che non viene mai nessuno a trovarla no, non ci viene nessuno è vero Enzo se ne faccio io compagnia, le stavo leggendo due righe ah e se non cugina per forza la conosce e ci viene da carrozzella? nessuno se ne faccio io compagnia non viene nessuno eh ma non è nulla non ti riesco a fare nessuno con la moglie stai calmo calma stai calmo e una sola volta è venuto il fratello se non sbaglio la taranto se non so io che li faccio compagnia non viene nessuno ah ha venuto che giro eh ti spiace se le succede qualcosa la responsabilità è mia Posso andare via? Posso lasciare, vuoi stare con lei? Se io ho bisogno di qualcosa chiamami, vengo dopo. Signor ha 5 minuti. Posso andare? Spero come stai, io pensavo che sei me che stia. Ma avevo detto che sei vero piccato tu, credo. Sono dovuto essere, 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 essere. Sì, ma andate in credere. Sperate, ci devo fare. Sla io, sla io, sla io. Ci devo fare, stai l'erto. O che rèvo fare, cosa si fa? Fa una cosa. De? Io ti devi dare a fare una questione, io ti devo dare a fare una questione. Acce? Io ti devo dare a fare una questione. Io ti devo dare a fare una questione. Sì, ti devo fare male, tu? Oh! Io ti devo... E te devo pagare il peccato, e io ti devo pagare il peccato. Adesso il peccato. Non c'è un peccato. Un peccato. Ma che succede, ti devo pagare una canzone. Ma ceci tu? Matt! Signora? Chiama me? Non, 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 non ti preoccupare! Non, non, non ti faccio! Non ti faccio, non ti faccio! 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 E venuti, che dice da intemare e che dans un cuisier io sono tornati che ciは seletà Io non ti faccio! Non ti faccio! Non ti faccio! Esa le fe BOI e io hanno già deciso! Èし tu o Io! Non ti Danno Nothing! Io non ti faccio! Avevo a venuto i lavori e non se MY LASION tutto che ti ho visto, non me la senti, non me la senti, mi dispiace, mi dispiace, perché ti ho deciso di pensare a me, ti ho detto, ma dov'è, ma dov'è, signore, signora, oh, Enzo, stai calmo, stai calmo, stai calmo, io sento dire sempre pupetta, pupetta, non ho altro che ripetere questa, Enzo, andiamo nella sanza, ritorniamo, andiamo nella sanza, Stai, ma penso, ma la conosce, hai detto tua cugina, andiamo qui giunti, i vecchi, non, ma ci sono le cose, e non si vedrai, ma ne aggiunge, ma a che fare con la tua storia, eh, ha che fare con quel che ti è successo? se io non ci fai suonità allora ma suonità te ne faccio per farti da sola allora dai dai aiutati aiuto venga siamo i 10 piedi per te ma sconti ti provo a prendere e conti da chi fa la casa per la mia stagione no, non è nulla per la mia stagione ma ma no ma ma no ma ma no tu monti io mi sono andata ma no Anzo che non ce la faccio da sola ma la perdona a tu che non ce la faccio non ci preoccupare ma non ci preoccupare madonna quando siete belle ciò di loro che è tenendo occhio madonna solo voi potete sapere potete immaginare non sto stangata non ce la faccio più io sono discredita madonna aiutatemi chi ti parla non lo volevo sentire Emanuele tutto mi avevo ne ha detto tutto ma chi ti parla no mai non lo volevo sentire ma mi ti aiuta solo voi ma mi ti aiuta solo voi mai mai che non lo volevo sentire nore capoe la belle mi ha detto, madonna, mi ha detto, mi ha detto che sono io, mi c'era che davano niente, io sono segno di chi le recce, ma non so tagliare pur dall'altro cristiano, e c'è la mia cera a chiudere, per non far vedere da riuscire, non è giusto, io sono cristiano, soffro, che tengo sentimento, non mi ha detto che la parola, madonna, non mi ha detto che, falli tacere tu queste persone, ti prego, ha detto qualche, quando faccio l'amore con me, se mette un cusino, mette un cusino in bacio, perché non mi volevo vedere, ha detto, e che spero la mia faccio l'amore, aiuto, dammi la via giusta, non usate, fai qualche cosa con me, non voglio stare qui in questo mondo, portami con te, fai qualcosa, ti prego, Io, dè, fai qualcuno, ho sentito le mie parole, ciao madonna, ciao